Io non farò pace con te. Neanch'io farò pace con te. Oh, mi sei mancata così tanto, ti ho sognato ogni notte. Fantastico, ora lasciami andare, devo andare. Adesso ti bacio. Entra dalla finestra. Sul serio? Sì, entra. Ho visto tutto. Sono contenta per te. Io non farò pace con te. Neanch'io farò pace con te. Sei una stupida. Tu sei una stupida. Ragazze, per quanto tempo andrete avanti così? Dovremmo essere una squadra, non rivali. Siamo amiche. Avanti, fate pace. Voglio che si scusi perché mi ha chiamato stupida. Dovresti scusarti tu per avermi chiamato gallina. Ma tu sei davvero una gallina. Sei davvero incredibile. Pronto? Sì? Un'agenzia di modelle? Ragazze, si lancia un'agenzia di modelle. Sto ascoltando. Un'agenzia di modelle? Shh, zitte. Sì, certo, siamo pronte. Adoriamo la vostra rivista. A presto. Amina, che cosa ti ho detto? Ragazze, non ci crederete, siamo state invitate di nuovo a fare da modelle sulla copertina della rivista più popolare tra i ragazzi. Oh mio Dio, è il sogno di una vita. Mi accontenterei pure di stare all'ultima pagina. E spostati. Anche noi vogliamo essere sulla rivista. Gemelle, scordatevelo, litighereste per tutto il tempo. Molly, c'è qualcosa che dovresti dirmi? E tu? Ok, solo per la rivista. Non litighiamo, non cediamo, non gridiamo. Chi ha sbagliato, tu fai bene, io ho capito. Ti abbraccio perché sei mio amico, yay! Finalmente! Steph, scriviamolo nella chat del campus, così che tutte le ragazze che vogliono prepararsi possono partecipare. Ok! Yes! Bubble, voglio entrare al campus. Vi volete sbrigare? Ho deciso che non mi allenerò più quando farà freddo fuori. Fa freddo anche io. Vi allenerete con qualsiasi tempo, anche quando fa freddo, perché voi siete dei grandi cestisti. Vince, quando avrò una nuova palla? Non te la sei ancora meritata, pivello. Bubble, mi avevi promesso di presentarti ai tuoi amici. Che cosa stai aspettando? Forse non oggi, la prossima volta. Che succede? Ti vergogni di me? Ma no, sei una ragazza fantastica e io sono un ragazzo fantastico. Siamo una coppia fantastica. Allora presentami ai tuoi amici. Ok, andiamo. Sono il migliore. Ciao, Chuck. Ciao, ragazzi. Oh, Chuck, guarda qui. Cavoli! Laura, calmati! Non ci posso credere, ci sarà un casting al campus e io non ho nemmeno un paio di scarpe col tacco. Non sarò nemmeno sulla rivista. Laura, magari è meglio così. Io ce le ho le scarpe col tacco. Potrei andare sulla copertina della rivista al posto tuo. Gabi! Qualcuno sta piangendo, la piccola bambina piange e nessuno la consola. Ponca, esci fuori dallo spogliatoio, non vedi che la tua amica sta piangendo? Purtroppo non ho un paio di belle scarpe, presto ci sarà il casting. Povera piccola Laura che andrà al casting scalza. Che peccato. Benzi, per favore, vieni nello spogliatoio, mi sento così male. La smetti di frignare o vuoi inondare lo spogliatoio con le tue lacrime? Sparisci, secchioncella! Laura, che è successo? Qualcuno ti ha fatto arrabbiare e devi solo dirmi chi è stato! Lo metteremo al suo posto! Ok, Benzi, andremo nel negozio che dici tu e mi comprerai un paio di scarpe nuove. Domani c'è il casting e ancora non ho niente! Pensavo fosse successo qualcosa di serio! E questo non è grave? Benz, seguimi. Stanno andando a fare shopping. Li seguirò e scoprirò dove andranno a comprare la roba. Goofy, smettila di mangiare popcorn. Ne mangio solo un po'. Dove diamine è, Punk? Ragazzi, mi assenterò per un po', ma tornerò presto. Comunque, mentre sarò via, vendete tutti i popcorn o domani andranno a male. Grazie! Ponca, ma dove vai? Vero comandante.
Smettila di mangiare popcorn! Ne mangio solo un po'! L'armadietto di Camille. Ho visto tutto. Sono contenta per te. Fermi tutti! E questa chi è? Non la conosco, è vietato l'ingresso ai non studenti. Chuck, ti presento la mia ragazza, Berky. Presto studierà anche lei nel campus. Quando inizierà a studiare qui, allora ne riparliamo, ma per ora niente ingresso nel campus. Va bene, ho capito. Andiamo, Berky. Chuck, questo è per te. Berky. Se partecipassi al casting lo vincerei di sicuro. E questo bel faccino finirebbe sulla copertina di una rivista? Lascia perdere, Nice, non passeresti mai il casting. E perché mai? Perché hai la faccia piena di brufoli. Come te la immagini la copertina di una rivista giovanile con la tua faccia piena di brufoli? Sei matto? Sì, Nice, Puzzle ha ragione, non hai speranza. E allora? Ho i brufoli, ma si possono eliminare con Photoshop, se non lo sapevi. Certo, come se un grafico volesse perdere tempo a sistemare i tuoi brufoli. Ragazzi, guardate, qualcuno ha lasciato un biglietto. C'è scritto ti amo e c'è anche un bacio. Sarà sicuramente Mandy. Dai, mettiti con lei, altrimenti non ti lascerà in pace. Non far ridere, Nice. Se ti piace tanto, mettiti tu con lei. Andate, ragazzi, io vi raggiungo. Va bene, Camille, raggiungici. Andiamo, Nice. Quanto sei brufoloso. Specchio riflesso. Ho i brufoli perché sono in piena adolescenza. Berky, ti ho promesso che entrerai nel campus. Beh, sì, allora? Quindi entrerai nel campus attraverso la finestra. Sei serio? Sì, arrampicati. Bubble, sei il migliore. Ciao, Camille. Come stai? Ti sono mancata? Immagina un po', per niente. A me sei mancato tantissimo, ti ho sognato ogni giorno. Fantastico, ora lasciami andare, devo andare. Wow, sei diventato coraggioso. Adesso ti bacio. No, Mandy. Questo biglietto è per me. Ti sei innamorato di me. Mandy, non fare la tonta. Questo biglietto è tuo, l'hai messo tu nel mio armadietto. Sei pazzo? Questo non è il mio bigliettino. E allora, secondo te, chi l'avrà messo? Dammi un po'. E quindi di chi sarebbe? Hai intenzione di restare ferma lì, Lea? Ho intenzione di comprare qualcosa. Ho del popcorn. Ho un hot dog. Sono stufa dei vostri popcorn e hot dog. Ma dov'è quell'idiota? Se non compri niente, allora meglio che sloggi. Stai bloccando il nostro bancone con il tuo sedere. Resto qui per quanto tempo voglio. Non prendo ordini da voi, perdenti. Attenta con le parole. Che faccia tosta questa nuova. Maleducata. Oh, ciao amica. Avevo chiesto di portare le chewing gum nere. Dove sono? Puoi scordartelo, non porteremo mai le chewing gum nere. Ai ragazzi piacciono le chewing gum colorate. Pippo, smettila di mangiare popcorn. Vuoi rimanere senza stipendio? Solo un po'. Io non sono come gli altri ragazzi. Non mi piacciono le chewing gum colorate. Il mio colore preferito è il nero. Amica, come stai? Ti ho già detto che non siamo amiche. Sparisci! Saremo comunque amiche, che ti piaccia o meno. Io lo so perché vuoi essere amica mia. Hai problemi con Laura e le sue amiche e vuoi che ti protegga da loro. Ma questo non succederà. Scordatelo! Beh, sappi che io so una cosa di te. Se non diventeremo amiche, la dirò a tutti. Non so di cosa stai parlando. So il segreto che nascondi a tutti e sto parlando dei tuoi genitori. Io non ho genitori, sono morti in un incidente d'auto quando avevo un anno. Stai mentendo? Se domani non portate le chewing gum nere, vi lancerò un incantesimo. Stupida vacca. Bonka, sai cosa nasconde Moon?
No, ma è qualcosa sui suoi genitori, dobbiamo scoprirlo. Ehi, Lea, potrei essere io, mica tu, al posto di Moon. Potremmo uscire e andare a fare shopping, eh? Non faccio amicizia con le secchioncelle. Oh, non ho mica bisogno di te. E non mi chiedere di copiare durante i compiti. Sappi che non ti darò nulla. Facciamo una pausa. Stupida gallina, mi ha rovinato l'umore. Mi ha persino passata la voglia di lavorare. Ehi, il mio vestito è più bello del tuo. No, il mio vestito è più bello. Il mio è bello, il tuo è imbarazzante. Polly, sei impazzita, il tuo è imbarazzante. Ti sei messo il mio stesso vestito e ora vuoi persino pavoneggiarti. Sei tu che ti sei messo il mio stesso vestito, stupida gallina. Ragazze, potete calmarvi, per favore? Steph, stanne fuori. Tu sei stupida. Tu sei stupida, adesso ti picchio. Prova solo a toccarmi e ti disintegrerò. Gemelle, se non vi calmate subito, non vi farò partecipare al casting. Ok, Molly, hai un vestito stupendo. Oh, Polly, anche il tuo vestito è bellissimo. Molto bene, ragazze, così mi piacete. Adesso andiamo a decorare la sala per il casting. Ragazzi, mettete mi piace, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, non perdete nuovi episodi e come sempre ci vediamo! Smettila. Say no!